Raffaella Fico, tuffo in mini bikini per lo scudetto Napoli, promessa, quasi, mantenuta tutte le follie dei VIP. Non solo Francesco Paolantoni nudo sul lungomare di Napoli. Anche Raffaella Fico ha mantenuto la promessa fatta in caso di vittoria scudetto per gli azzurri, un bagno nelle acque ancora gelate del mare partenopeo. Ma la showgirl non è l'unica, sono tanti i VIP che hanno fatto vere e proprie follie per festeggiare la squadra prima in campionato. Avevano fatto il giro del web divenendo immediatamente virali le immagini che ritraevano l'attore napoletano Francesco Paolantoni camminare completamente nudo sul lungomare di Napoli mentre mangiava pasta e patate. Scopriamo ora, com'era facile immaginare, che faceva parte di un servizio delle Iene andato in onda martedì su Italia 1. Si tratta di un fioretto fatto promettere più di 3 mesi fa dall'inviato della trasmissione Filippo Roma. In caso di vittoria dello scudetto, a vari personaggi noti tifosi del Napoli. Non solo Paolantoni, dunque. Ad essere coinvolti sono stati anche Alessandro Siani, Raffaella Fico, Caterina Balivo, Gigi D'Alessio e perfino l'ex sindaco Luigi De Magistris. Ognuno di loro aveva promesso di fare una follia e quasi tutti hanno mantenuto la parola data. Quasi tutti perché la Balivo, che aveva promesso di girare completamente tinta di azzurro per i quartieri spagnoli, ha rinviato per impegni a giugno. Gli altri, invece, non si sono tirati indietro. E allora ecco che vediamo Alessandro Siani mangiare addirittura 1 chilo di polenta. Non senza momenti di giustificata nausea. De Magistris accoglie la troupe televisiva a casa sua bardato dalla testa ai piedi di azzurro. I capelli tinti e una scritta sulla fronte che recita Forza Napoli. Infine si arriva a casa di Gigi D'Alessio in cui troviamo anche di nuovo Alessandro Siani. Qui il cantante è costretto a mantenere la promessa di rovesciarsi addosso un secchio di acqua gelida. Non una, non due, ma ben 3 volte. 3 come gli scudetti del Napoli. Momento hot per il fioretto di Raffaella Fico. La showgirl, indossando un bikini streaming sito. Si è tuffata nelle acque ancora gelide del mare di Posillipo. Promessa mantenuta, anche se non ha concesso il topless.